Più di ieri, meno di domani. Meno di domani. Belle parole, queste l'ha scritte Palumbo se non sbaglio, Peppino. Sì, sì, Palumbo Alfieri, Peppino Palumbo, sì. Bene, Carmelo, quali sono i maggior teatri che hai toccato nelle tue tournée in questi ultimi anni, diciamo in questo scorcio della carriera? Sì, dunque io ho cominciato con Napoli, ho debuttato a Napoli, al Teatro 2000 di Napoli. Al 2000. Poi ho fatto il Teatro Dante di Palermo, ho fatto il Teatro Verga di Siracusa, il Teatro Odeon di Lentini, l'Ambasciatore di Catania, lo Smeraldo di Milano, il Teatro Elena di Sesto San Giovanni, Teatro Nuovo di Torino, il Teatro Palladium di Roma e via dicendo poi nelle varie città, adesso non ricordo come... E tra tutti questi, chi ti ha dato maggior soddisfazione? Come teatro? Come teatro? Dunque, maggior soddisfazione diciamo che in quasi tutti i teatri, non so, o per fortuna, o non so per che cosa, per qualcos'altro non so cos'è, c'è il pieno sempre in tutti i teatri. E mi fa piacere. Ormai sei un cantante che va per la maggiore. Ho detto prima che sei il big della canzone napoletana in questo periodo qua e lo spero anche per sempre perché sei giovanissimo e c'hai Ti ringrazio. Una vita davanti a te. Grazie. E Carmelo, che cosa hai provato per la prima volta a recitare? Perché tu cantavi solamente, poi in voga la sceneggiata. Cosa hai provato la prima volta a recitare? Ad essere attore nella sceneggiata? Dunque io devo dire che ho provato due cose in una sola volta. Va bene, la prima volta che ho recitato. Adesso ti spiego allora cosa sono queste due cose in una. Dunque ho provato un'emozione fortissima, dice perché? Perché la prima volta che io ho recitato è stata la mia prima volta veramente che ho recitato e per la prima volta che ho recitato ho fatto il primo attore. Sì, quindi come tu sai, come tu mi insegni, un fatto diverso era. Sì, come tu mi insegni nella recitazione, va bene, in una sceneggiata, in una commedia è sempre guardato il primo attore, è sempre puntato là e i qualsiasi movimenti che fa, va bene, sono notati e calcolati. Quindi tu sai che per la prima volta che io recitavo, ho fatto il primo attore, era una cosa abbastanza Ma adesso so che nel futuro prossimo, nel mese di aprile, farai un altro attore. Sarai un altro attore, quello cinematografico se non sbaglio, è vero? Nel mese di aprile sarò alle mie prime armi, diciamo, alle mie prime armi come attore di film. Difatti farò la metà di aprile, comincerò a girare il film Povero Amore. Volevo dire per tutte le ragazze che sono in ascolto, nel film di Povero Amore farà parte la prima attrice, diciamo mia moglie nel film di Povero Amore, che sarà Katiuscia. Katiuscia è la ragazza che fa i fotoromanzi. I fotoromanzi, sì. Dico le ragazze perché le ragazze conoscono di più, cioè leggono di più i fotoromanzi. Sì. Beh, vogliamo fare ascoltare un brano allegro. Un altro brano? Sì, un altro tu brano. Dimmi sempre dei brani che poi ho sempre quella cosa da dirti io, Nino. Speriamo che mi ricordi, cioè speriamo che non sia una cosa cattiva. No, una cosa molto bella, una cosa che farà piacere a me e farà piacere pure ai signori ascoltatori. Va bene. L'altro brano nella scaletta è Arumb de Innamorati. Sì, Arumb de Innamorati, allegro, sì, un pezzo, diciamo, spezziamo la melodia, un pezzo che fa parte dell'LP di Gesù, brano allegro, Arumb de Innamorata. Bella mia mo che domenica, piglia vesta più bella, mietta delle pariviere, ce ne andiamo a passeggiare sotto il fusare, che le cozze che mi fate, che scedono in le vene, tutto fuoco e gioventù, e chiama ya piccere, coppe scogliere in oscuro, e chiama ya piccere, come bella sta con te, come bella sta con te, come dolce sta con te, vieni a mamma, vieni a casa, fatti passare, e chiama ya piccere, coppe scogliere in oscuro, e chiama ya piccere, come bella
sotto il fusale che le cozze che mi fate che ti scedono in te vena tutto fuoco e gioventù e chiama ya piccere lo pesco il ritto scuro e chiama ya piccere come bella sta con te, come bella sta con te, come dolce sta con te, vieni a mamma, vieni a casa, fatela sa e chiama ya piccere, go pesco il ritto scuro e chiama ya